Musica Affollatissima l'area del Vicovaro Palla che gira sul secondo palo con il colpo di testa alto di Casagrande Prima occasione Spes Mundial Anche di Olaru Poi l'opportunità con il pallone dentro Non bloccato da Tognazzi E allora a porta vuota non può sbagliare Amore Subito avanti la Spes Mundial Che aveva dominato in questo inizio di partita Di nuovo Carletti con le mani Amore dentro il pallone per Mane in aria Mane e la parata E poi se la cava allontanando Camilloni Rimessa come al solito molto lunga di Borelli Occhio alla palla che rimane buona per Palombi Che ha calciato alto Ha avuto l'occasione Palombi tutto solo Può insistere Sbrega Se la sposta sul mancino Da uno sguardo all'aria La mette morbida Mane la controlla Mane vuole calciare Un grandissimo gol Di Mane 2 a 0 Spes Mundial Gol stupendo La botta di Sbrega Collo esterno perfetto 3 a 0 C'è gloria Anche per il 10 Camilloni Nella zona Dove c'è Verchiani Casa Grande Verso Mane Controllo in aria Mane sinistro Sporco palo Colpito da Mane Poi se la cava o l'Aru Palla sbrega Carletti Tra una buona traccia per Verchiani Anche lui prova a calciare Da fuori Con la palla che rimbalza davanti Respinge bene Tognazzi Corner colpo di testa Descandi Più in alto di tutti Sono 4 Per il Mundial O'Laru con le mani Prova a girarsi Palombi Entra in aria Palombi la mette bassa Prova La conclusione solitarica Arriva prima Manda alto Sbrega chiuso Prova a sfondare O'Laru Recupero palla di Verchiani Che poi però viene chiuso a sua volta Palombi con il destro calcia Alto Con il recupero palla di Farina Dentro per Amore Amore piazza il sinistro E c'è la doppietta Di Amore E sono 5 Per lo spesso C'era qualche dubbio Sulla mimica dell'arbitro Ma è 5 a 0 Difensivo Lai Mané Sfrutta il rimbalzo Per andare via Modesti Allunga E trova la palla dentro Farina Davanti a Tognazzi La parata Del portiere del Vicovara In calcio d'angolo Ma tutto corto il calcio d'angolo Sbrega Calcio addosso a un avversario Poi ancora Sbrega La palla finisce in rete Non ci dovrebbe essere stato il tocco E allora di Sbrega Il gol del 6 a 0 E senza recupero Finisce Il N C'è l'ultimo in casa Della Space Mundial Termina con un netto 6 a 0 Al Vicovara